bravo france va bene va bene dai va bene va bene dai ragazzi va bene da maggio anche davanti anche da maggio però bravo france va bene va bene dai ragazzi posizioni bravo luca della mano vai lasciare uno contro uno va bene va bene va bene va bene dai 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 va bene forza bella così dai ancora va bene va bene va bene guardalo Dario guardalo Dario guardalo Dario bella che cazzo occhio guardalo Dario Occhio eh, ma che falli? Guarda loca! Bravo! Occhio, occhio, occhio! No, contrasto! Sì, sì, no, c'era qua! Terra, porto! Però bisogno, porto! Quando vuole! E tira! E' una pochina! Scusa, non l'ho visto! Va bene, va bene, dai, dai! Recuperiamo! Guarda dai! Guarda dai, guarda dai! Bene! Buono più in fondo! Ok! Pizziale alla prossima! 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 Sì, ce la tieni. Brava. Marco. Qui c'è il libero, eh. Non lo vado. È venuto, Matteo. Vado, vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Bene. Oh, mio Dio. Fa ti fa spiegare. Bravo. Vado, Fili. Vado, Fili. Vado, calma. Non trevo. Vado, vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado, vado. Bravo, Luca. Vado, vado, vado. Buona, buona, buona. Del movimento, Caccio. Destra, destra. Oh, si già. Oh, vado, vado. Destra. Vado, vado, vado. Vado, vado. Non cambia. Aspettalo, Pippo, aspettalo. Non lo attaccare troppo alto. Vado, vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Vado, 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 vado, vado. Ma perchè sta lì P? Ma che cosa fa? Fa barriera al fallo laterale Ma io non l'ho capito Guarda guarda se ne va tutta avanti Bravo Marco Prendiamola, prendiamola! Bravo Mario! Ahhhh! Vai! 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 Provala! Va bene! Dai! Machino, stai andata a casa! Machino! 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 Lui, non mi avessi un pallone fino a che te gli stavi vicino! Gli stavi vicino! E lui non può finire! Dai, Serra, l'ultima non si che stava andando la grande! Aspettalo, picco! Non ci andare troppo, aspettalo! Che non ti salta! Aspettalo! Aspettalo! Indietreggia, aspetta! Tranquilo! Si assura! Vai! Va bene! Dai, eh! Indietreggia con lui, lo aspetti! Dai, respirate! Ancora qua il tempo, ragazzi! Dai, eh! Oh! Quando vi abbiava porca, tiriamo, tiro basso, la palla lì passa. Vai dai, dai! Si ma... Gli possono, che sta for marijuana? That one?!